radiobari.doc. Documenti e redazionali in primo piano su Radio Bari. E nel nostro ultimo punto doc della stagione vi volevo parlare di un mercatino bellissimo, una fiera in realtà del vinile, un mercatino del vintage e del disco in vinile che si terrà a Loco Rotondo in Piazzetta Nardelli nei giorni, segnateveli, 2, 3, 9 e 10 agosto dalle 19 alle 24. Questo evento è stato organizzato dal Locus Festival, che lo sapete è uno dei festival più attesi, musicali più attesi dell'estate pugliese, in collaborazione con Bug. Perché che cosa succederà durante questo mercatino? Ci saranno tantissimi oggetti vintage, molti ricavati e fatti proprio con materiali da riciclo, ci saranno i famosissimi vinili 33-45 giri, il tutto con sottofondo dei miei carissimi amici Black Vibration della crew, insomma, che di cui abbiamo parlato tante volte, quindi ci saranno loro che metteranno la selezione musicale e proporranno il loro personale DJ set, assolutamente perfetto in un'occasione come quella del mercatino del vintage e del disco vinile. L'appuntamento è, ve lo ripeto, in Piazzetta Nardelli a Loco Rotondo, l'orario è dalle 19 alle 24, invece i giorni sono 4, il 2, il 3, il 9 e il 10 agosto. Magari approfittate nel 10, visto che insomma ci sono le stelle la notte di San Lorenzo, quindi potete approfittarne. Questo era il nostro punto doc, l'ultimo ovviamente della nostra stagione, della stagione di radiobari.cult. Noi ci rivediamo a settembre, perché io devo restituire la linea alla TV, ringraziando Roberto Colella per la regia di Telebari, però noi continuiamo su Radio Bari, su 88.8 radiobari.net. Ringrazio ovviamente, torno a ringraziare tutto il comparto tecnico di Telebari e Radio Bari che ci ha accompagnato e che ci ha veramente supportato per questa stagione. Noi ci rivediamo a settembre con nuovi appuntamenti, con tante novità e che vi sveleremo i primi di settembre. Quindi buona estate a tutti, buone vacanze a tutti, ma continuate a seguirci su Radio Bari, 88.8 radiobari.net, con gli appuntamenti della settimana, tra pochissimo.